Il potere. Pensavo che fosse una cosa che apparteneva a pochi. Poi ho capito che è una cosa che appartiene a tutti. Tutti ce l'abbiamo il potere. Il potere di decidere della nostra vita, il potere di non farci schiacciare da quelli che si credono potenti, il potere di non accettare le imposizioni deficienti, il potere di ribellarci ai soprusi e alle sopraffazioni, il potere di alzarci e di esprimere le nostre opinioni. Tutti ce l'abbiamo il potere di dare una svolta alla nostra vita, il potere di cambiare, di diventare persone migliori. Il potere di allontanare, che ci farebbe diventare peggiori. Il potere di non conformarsi a tutto quello che fa tendenza. Il potere di non abituarsi ad una vita che è sopravvivenza. Tutti ce l'abbiamo il potere. Il potere di essere i padroni della nostra vita. Il potere di non farci condizionare dalle idee diverse di altre persone. Il potere di far rispettare la nostra diversa opinione. Il potere di spezzare le catene a cui per tanto tempo siamo rimasti legati. Il potere di non fare il male, ma di fare il bene, anche se si è stati spesso umiliati. Tutti ce l'abbiamo il potere di superare gli ostacoli della vita, il potere di rialzarci dopo grandi e dolorose cadute, il potere di ricucirci sanguinose e profonde ferite. Il potere di resistere, anche quando è al limite la resistenza. Il potere di combattere la stupidità con l'intelligenza. Tutti ce l'abbiamo il potere. Il potere di amare la vita. Il potere di non farci bloccare dalle sofferenze del passato. Il potere di continuare a sognare un mondo migliore e non più maltrattato. Il potere di fare qualcosa per far diventare il mondo migliore. Il potere è una grande cosa che spesso si usa nel modo peggiore. Si pensa che sia una cosa che appartiene a pochi. Invece è una cosa che appartiene a tutti. Tutti ce l'abbiamo il potere.